Lino Patruno a Crotone, è una bella serata, un bel concerto perché ci sono delle origini che condividiamo. Sì, io sono nato a Crotone, torno volentieri a Crotone, però secondo me gli dèi ce l'hanno col jazz perché altrimenti non mandavano un vento così forte. Avremmo dovuto essere a Capocolonna, invece gli dèi non hanno voluto perché gli dèi sono rocchettari, non sono jazzisti. Io scherzo però, è il mio spirito cabarettistico che è questo, che non mi tradirà mai. Ed è una cosa molto bella perché avere la capacità di essere ironico e di mettere in evidenza con l'ironia magari quello che poteva essere un momento diverso è chiaro che è importante. Noi come vedi ci adattiamo, ci siamo adattati invece che andare a Capocolonna con tanto vento, veniamo qua e riusciamo a fare anche qua un bel concerto, speriamo almeno. Cioè attenzione ci sarà tanta gente stasera che ha voglia di seguirti, di ascoltarti perché comunque dobbiamo dire tu sei un personaggio storico e quindi questo ci mette insieme diverse generazioni. Sono 70 anni che faccio questo mestiere, li posto bene comunque, non i 70, io ce ne ho tantissimi, ma non li dimostro e non ho neanche una ruga e non mi trucco neanche. Però sono all'antica, mi piace il jazz, mi piacciono le donne, mi piace il cinema d'epoca d'autore, mi piace la letteratura, mi piace la grande musica, non mi piace quella che oggi è la televisione che è diventato uno strazio totale, o questi cantantucoli che vanno a Sanremo, per carità, ma stiamo scherzando. Quali sono le canzoni di stasera? Brani anni 30, 40, 50, legati ad Armstrong, a Benny Goodman, a Billie Holiday, a Big Spider, grandi del jazz. غara matura Ah!